sta piovendo di nuovo. Oh no, e adesso chi riesce più a dormire? Non aver paura, è l'acqua del cielo. La foglia del grande albero ci terrà lassù. Ops. Chiedo scusa. Guarda laggiù, Spike. L'acqua del cielo fa ballare quella della terra. Caspita, Ruby, hai visto? Dall'alto sta cadendo un sacco di acqua. Per questo si chiama acqua del cielo e continuerà a cadere finché non è finita. Le grotte segrete ci daranno riparo contro Artiglio Rosso e questo è un bene, dal momento che ho promesso ai tuoi genitori che ti avrei protetto. Già, e queste grotte ci faranno anche stare all'asciutto. Oh, guarda! I denti di pietra perdono acqua. Vediamo un po'. Ci picchia, adesso sgocciola anche la tua coda. Questo buco va tappato subito. Mordicchio, no, aspetta. No. Oh no, che guaio. Cavolo, adesso come faccio a dormire tutto bagnato? Caverna delle voci. L'acqua del cielo è piovuta sulla terra per tutta la notte, l'ho sentita io, sì, sì, sì. Beh, mi piacerebbe l'acqua del cielo se non fosse così bagnata. Guarda, Petri, è uscita la sfera luminosa, ci penserà lei ad asciugare tutto. Giusto, Tricky? Lo spero, le foglie stella sono tutte inzuppate. Oh. Ehi, quelle foglie stella non sono vostre, testi a cupola, no, no, no! Sono mie, sì, sì, sì! Cosa? Ehi, voi due! Se le foglie stella sono degli altri, non sono vostre, chiaro? Grazie mille, Ruby. È bastata una voce da grandi a spaventare le teste a cupola, hai visto? Oh, ma non devi ringraziarmi, Ducky. È sempre un piacere dividere con gli amici le foglie stella. Sì, sì, sì. Ciao, amici, amici cari, ciao! Ciao, ciao, Ruby! Ciao, ragazzi. Ehi, Mordicchio! Che ti succede? Oh, niente di grave, amico. Devo solo trovare un'altra caverna per la notte. Già. C'è sempre qualcosa che non va nella tua caverna, Mordicchio. Sì, sì, sì. No, non sempre. Io e Ruby vi siamo molto riconoscenti per averci permesso di stare nelle grotte segrete. E soprattutto adesso che Artiglio Rosso e i Mordicchi stanno seminando il terrore ovunque nella grande vallata. Va bene, cosa c'è che non va nella caverna stavolta? Perde acqua. È pur sempre una caverna, che ti aspettavi? Venite con me, vi faccio vedere. Ha iniziato a sgocciolare questa notte mentre cadeva l'acqua del cielo. Nemmeno io potrei dormire con tutto questo rumore, no, no, no. Ieri sera era anche peggio, credetemi. Già, anche se ci sarebbero meno perdite se Mordicchio non avesse aperto tutti quei fori. Mi dispiace, è per questo motivo che pensavo di andare con voi in esplorazione a cercare un'altra caverna. Vuoi andare in esplorazione nelle grotte segrete? Non mi sembra una buona idea.
Ci divertiremo. Sarà un'avventura. All'avventura voglio andare, io voglio andare, io voglio andare. Una caverna tutta nuova troverò per me. Ma lì ci sono quei tipi che del buio si travestono. I vetri poi assalgono. No, non penso, no. Caverne grandi e piccole, con rocce strane. C'è una cosa che puoi far di più. Portare tutti noi con te laggiù. All'avventura sempre di più. C'è troppo buio, non si può tornare indietro. È meglio andare da questa parte. Secondo me no, l'aria è molto più fresca in quella direzione. È più saggio scegliere la strada dove si vede meglio. Bravo Spike, hai fatto un ottimo lavoro. Sì, grande! Se scegliamo la strada con la luce vedremo dove stiamo andando. Che ne dici? Dico che forse ha ragione. Va bene, allora si va da questa parte. Ehi, Ruby, avevo detto anch'io la stessa cosa, ma tu hai parlato da grande e ti hanno dato ascolto. Se parlassi come te, tutti mi darebbero ascolto, finalmente sarebbe una cosa bellissima. Però non devi esagerare, altrimenti rischi di spaventarli, Ducky. Come fa Artiglio Rosso? Sì, proprio come Artiglio Rosso. Qui il pavimento fa male alle zampe. E questa invece c'è uno strano odore. Non arrendiamoci. Sono sicuro che ne troveremo una adatta. Una adatta? Per me non c'è la caverna perfetta. Ehi ragazzi, questa la dovete vedere. Cosa? Non ci passerò mai da quel buco. Qui c'è una caverna grandissima, seguitemi. Che strano posto è questo, Mordicchio? Questa è la caverna delle voci. Ascoltate. Ciao! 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 Caspita, qualcuno ti ha risposto. Che bello, voglio provarci anch'io. Auga! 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 Oh, ma quanti sono? Notevole, quello sì che era un bel ruggito, Ducky. Già, ha impressionato anche me. Allora adesso sono grande, sì, sì, sì. Se riesco a parlare da grande qui dentro, mi insegni come si parla da grande anche nella vallata. Ti sembra che parlo da grande perché sono più grande di te. Vedrai che quando crescerai, parlerai da grande anche tu. Anche se non diventerai mai più grande di me. Comunque, puoi aiutarmi a parlare da grande? Per favore? D'accordo, Ducky, ci posso provare. Sono un grande pennuto! Sono un grande pennuto! Sono un grande pennuto! ¡Ahí está!
mangiato troppo e adesso mi è venuta sete. A me è venuta tanta fame. Non guardarmi, Chiara. Ehi, Mordicchio, nella grande vallata ho visto un nido di animaletti ronzanti che forse ti potrebbero piacere. Caspita, l'idea promette bene. Coraggio, andiamo. Petri, sai, quegli strani animaletti erano un po' piccanti, ma deliziosi. Ah, non credo di voler conoscere i dettagli, ma non c'è di che. Allora, ragazzi, chi ha voglia di tornare a esplorare le grotte segrete? Noi stiamo ancora mangiando, non vedi? Con quei denti piatti non finirai mai di masticare. Senti, facciamo così. Tu va avanti e noi ti raggiungiamo più tardi. Bravo, Piedino. Ottima idea. Un momento. Ma dove sono Ruby e Ducky? Ducky, ci ho riflettuto e ora ti dico quello che penso. Per parlare da grande devi sentirti grande dentro. Se riesci a pensare da grande, riuscirai anche a parlare da grande. Credo di potercela fare. Ad esempio, guarda quell'albero. È molto grande. Bene, prova a sentirti come quell'albero. Ma non sarò mai grande come l'albero, no. Però puoi sempre fare finta di essere grande come lui. Oh, hai ragione. Io sono un grande albero. Molto bene, adesso che ti senti grande proviamo a parlare da grande. Sta a sentire. Fai il più grande dei respiri. Trattieni più che puoi. Mente aperta per pensare. Che da grande puoi parlare. Parlar da grande. Come un albero. Grande come Saurus Rock. Sì, grande più che mai. Parlar da grande. E proviamo ancora, dai. Voce, Ducky? Ah, sì, infatti, sì. Cioè, volevo dire, è così, Tricky. Visto che adesso mi sento grande, voglio anche parlare da grande. Sai, Ducky, saresti più convincente se fossi leggermente più alta. Diventerà alta col tempo. Ragazzi! Ehi, ragazzi! Ho trovato la caverna che fa il caso nostro. Dovete assolutamente venire a vederla. Caspita, Mordicchio, è veramente carina. Abbastanza per una caverna. Io la trovo adorabile e la cosa più bella è che non ci sono denti di pietra. A quanto pare è entrato qualcun altro nelle grotte segrete. È vero, e c'è un solo modo per scoprire di chi si tratta. L'ingresso sembra molto più largo di prima. C'è qualcosa di misterioso là fuori. Oh no, è Artiglio Rosso.
Oh, e ci sono anche i mordicchi. Andiamo via. Non devono accorgersi di noi. Non possiamo permettere a un denti aguzzi di restare qui. No, no, no. Non è il momento di alzare la voce. Attenta, Tricky. Vallata. Dobbiamo fare in modo che escano da dove sono entrati. Sì, giusto, Spike. Useremo le liane per far cadere un masso che sigilli l'apertura. Cerchiamo di distrarre Artiglio Rosso mentre voi andate a cercare aiuto. In che senso? Vuoi fare da stuzzichino? Stuzzichi? No! Secondo me dobbiamo restare tutti uniti. Forse la grande caverna delle voci potrebbe ingrandire la nostra voce e sembreremo più grassi. Sì, hai ragione. Petri si è spaventato quando è ruggito là dentro. Oh sì, me lo ricordo benissimo. Se riusciamo ad attirare Artiglio Rosso e i mordicchi verso la caverna delle voci, sembreremo grandi e grossi e forse se ne andranno. Già, penseranno che siamo enormi. Allora, dobbiamo ruggire come tanti mostri arrabbiati? Non c'è problema. Non c'è problema per te, forse. Non può vederci se restiamo immobili. Già, ma può sentire il nostro... Guardate, siamo vicini alla caverna delle voci, vicinissimi! Ma il dente aguzzi ci vedrà se proviamo a entrare. Di me non potrà mai accorgersi, sono così piccola. Confuso. Ora tocca a noi. Auga! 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 I tuoi ruggiti hanno distratto i denti aguzzi. Sono piccola, ma so travestirmi bene da grande. Adesso possiamo ruggire tutti insieme. Funzionato! I mordicchi sono scappati! Tu che sai parlare la lingua di Artiglio Rosso, convincilo ad andarsene dicendogli che c'è una mandria di denti aguzzi. Sì, d'accordo. Ah!
Artiglio Rosso se n'è andato! Artiglio Rosso se n'è andato! Sì! Ragazzi, dobbiamo ancora chiudere l'apertura! Su, coraggio! Prendete una liana e tirate! Che Artiglio Rosso è andato via, questa caverna è semplicemente perfetta. Sei stata molto coraggiosa, Ducky. Grazie, non saremmo mai riusciti a entrare se tu non li avessi spaventati. Anche noi piccoli certe volte sappiamo parlare come i grandi. La cosa più importante è sentirsi grandi dentro. Sì, sì, sì.